Se vuoi essere nato, ne devi far fuori. Sopporti pressioni delle prime emozioni. Nacho Montana! Altro che Tony, vero? Altro che Tony! Volevo ringraziarvi a tutti perché ieri per il post dell'iPhone mi avete veramente risposto in tantissimi e mi sentivo un po' in colpa non rispondere a tutti. E niente, volevo dirvi che grazie per i consigli, ma la stupida qua presente ovviamente non si è spiegata molto bene e non vi ho detto che non avevo mai fatto il backup sul mio PC perché ho un Mac comprato 10 anni fa in America e 8 anni fa in America e ha la memoria di uno stronzo. Quindi andavo ogni volta che compravo l'iPhone nuovo, andavo nei posti tipo Apple o rivenditori Apple e mi facevo fare il backup da telefono vecchio a telefono nuovo. E ovviamente non avevo, cioè avevo tutto su iCloud, a parte le foto, quindi sono riuscita a recuperare i contatti e le altre robe, però in teoria ho perso 40.000 foto che avevo sull'iPhone. Perché? Ve lo dico perché, ve lo dico stupido. Il giorno del mio compleanno sono andata a ballare con le amiche avevo provato a fare tipo un backup nel pomeriggio, quindi avevo levato tutte le password e durante la nottata, quando ero fuori da un locale o dal paninare, non mi ricordo, ero entrata in un loop bruttissimo pensando che il mio iPhone non avesse più una password, quindi ho detto vabbè dai, mettiamo una password perché tanto adesso non c'ho un cazzo da fare. Ho deciso di cambiare password in quel momento e non ho neanche usato quella numerica, ho usato quella bastarda con le lettere, quindi in teoria avrei potuto anche scrivere tipo Branchini Roberta Tette rifatte 1995, qualsiasi cosa. Il 26 gennaio mi sono alzata e non mi sono completamente ricordata niente di questa password, provandole tutte ho disabilitato il mio iPhone. È successo. E io lo dico sempre che la tequila alle mie amiche e anche a me fa male. La tequila fa male. Fa i buchi alla testa. Io già ce li ho. Sono rovinata. Sto scherzando. Comunque grazie mille davvero, ragazzi. Mi avete scritto in mille. E ho scritto tipo a tutti: non l'ho mai fatto il backup, non l'ho mai fatto il backup. Non sapevo più come dire, perché in effetti non è una roba che succede sempre. Infatti, sto rosicando da giorni. Manderò il mio iPhone all'estero perché sicuramente ci sarà qualche stronzetto che riesce a fare queste robe da mago. Beh, dopo tutte queste stronzate che vi ho appena raccontato, perché mi sembra una roba da raccontare, volevo anche dirvi che oggi è uscita la mia playlist di Tidal, ufficiale. Infatti volevo ringraziare i ragazzi che mi hanno dato la possibilità di creare questa playlist per San Valentino. È una playlist d'amore, si chiama In Love with Branker. E la potete trovare nella mia bio e poi ve la linko anche qua sotto. E ho messo un po' di canzoni che mi piacciono, su come vedo io l'amore. E sono canzoni, alcune nuove, che ascolto da poco, e altre che ascolto anche da anni. E ne ho potute mettere solo 20 per ora, ma sicuramente ne farò una un po' più gozza. E spero vi piaccia e niente, buon San Valentino in anticipo. Non c'è nessuno, ma nessuno, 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 nessuno speciale come lui.